Rischia di essere modificata in lesioni e maltrattamenti aggravati, se non addirittura in omicidio, l'ipotesi di reato formulata dalla Procura di Treviso a carico del 47enne di Conegliano, compagno di Elda Tandura, l'ex insegnante di 66 anni, morta 2 notti fa all'ospedale di Vittorio Veneto dopo un mese di coma per le botte ricevute proprio dall'uomo che conosceva ormai da circa 7 anni e che fino al decesso della 66enne era accusato di maltrattamenti e lesioni aggravate. Sarà ora il pubblico ministero Mara De Donà a decidere, in base all'esito dell'autopsia disposta sul corpo, se e in che termini aggravare l'accusa a carico del 47enne responsabile delle gravi lesioni al corpo e alla testa che a fine settembre avevano portato al ricovero d'urgenza l'ex docente. L'ematoma proprio alla testa era risultato subito gravissimo. Sottoposta a intervento chirurgico non si era più risvegliata. L'indagato era già stato denunciato una prima volta dalla donna nel 2012 ed è attualmente a processo per fatti precedenti al pestaggio che ha portato alla morte dell'ex insegnante. I due avevano continuato però a vedersi se a fine settembre è avvenuta l'ennesima brutale, fatale aggressione.